Modica, poesia di Sebastiano Impalà Modica è madre, emblema sapiente che abbraccia i suoi figli con braccia possenti, carezze d'amore e profumi d'oriente. È donna maestosa, scarlata è sua dente, vestita di festa nei giorni feriali, protetta dai venti, da ruppi imponenti. Allunga lo sguardo su strade assolate, palazzi barocchi e scale pendenti. San Giorgio la mira con fare silente, si ferma un istante, ne bacia la bocca e poi vola via timidamente. Poeti e viandanti che qui transitate, lasciatevi andare, fermate nel tempo, svelate la musa che cerca ristoro, fra fogli di carta e penne roventi. Ed io, che la vidi in giugno infuocato, cantarla vorrei con versi pregnanti, lasciandone firma di giovane amante, stordito e travolto da pietra diamante. Amore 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 Grazie a tutti.